Eh si è una volta cazzo Un video tanto No, non vediamo Mi sono un po' da me e raccontaci Non è così E' un po' da me Minchia se la lascia mi faccia freestyle Ho fatto allele Ho fatto un po' da me No Il gasare è già da sotto, da sotto, no a metà Non li danno, non li danno sotto, ma li devono dare già da là Come si, si, è buonga E poi le spaventa è la messa uguale a Promo Si, sì, si è più bella Ma infatti non è stato più grande, non so, non so È una cosa, è bella cosa Grazie. Grazie Grazie Grazie